no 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 parcheggiato siamo finalmente ritornati nella città di Wobby Life perchè prima di tutto dobbiamo sbloccare l'UFO con l'UOVO GIGANTE sopra non farti domande e fidati di me e poi dobbiamo provare tutte le nuove missioni che hanno aggiunto col nuovo aggiornamento soprattutto l'ultima che è FOLLIA TOTALE sali imbecille che dobbiamo andare nel bunker niente non ce la vuoi proprio a salire come le persone normali guardate guardate dovere il bunker mi sono già perso come si guidava l'elicottero ah si dovrebbe essere in cima a questa montagna mamma mia se ci schiantiamo ah quel bunker no no poco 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 no no poco non ci credo Fra Fra non ci credo mi sono salvato mi sono riuscito a salire sulla montagna ha funzionato mamma mia mamma mia vieni vieni no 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 ti salvo no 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 ho trovato un metodo alternative no no venga a prenderti potresti venirmi a prendere con l'elicottero grazie arrivo kawabanga no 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 dove sono finito ma dove sono finito ma si è baccato tutto ma sono nell'elicottero kawabanga aia aia ok siamo arrivati al bunker è il momento di entrare fingerci di nuovo degli scienziati e poi sbloccare l'ufo con l'uovo sopra aspetta siamo venuti eh chetto ma sei esploso con l'elicottero ma sarai esploso nell'aria non so se ti ricordi ma adesso dobbiamo salire dove vengono creati i composti chimici e farne uno specifico che servirà a sbloccare l'uovo gigante sull'ufo tu ti chiederai ma che senso ha l'uovo gigante spiaccicato sull'ufo non lo so ma lo voglio assolutamente perché mi sembra una figata dai comunque io non dico se mi ricordo di questo posto che non ho avuto l'ufo è perché sono sfigato buttati giù buttati giù perfetto chi doveva morire tra i due io ma non ho parole questo è il karma è abbastanza sì allora se non ricordo male qui dovrebbe andarci il composto rosso oh ho detto il composto rosso esatto questo qui qui se non sbaglio devi girare finché non arrivi ad una pietra gialla non la verde oh eccola ok è questa qui che l'ultima dovrebbe essere il pomodoro perfetto un pomodoro con un uovo non ho idea di perché si formi un uovo ma non fa niente sì sì guarda guarda che bello guarda che schifo è diventato clash royale sta arrivando sta arrivando eccolo quello che ci permetterà di sbloccare l'ufo ho visto cosa ok ok oh mio dio vai andiamo salve amici scienziati voi lo sapete fare questo ti prego salve oh sì abbiamo sbloccato l'ufo tu l'hai sbloccato non mi interessa sì ce l'ho io lo voglio vedere no cat mi sono baggato con la mano aiuto aiuto aiutami ti prego cat liberami trascina la scala non ho mai baggato wobbly life così tanto mi prego mi prego poggo dimmi quando posso alzare la testa alza la testa guarda è bellissimo vieni vieni entra mi sa che non puoi vai ah come al solito ti sei oh mio dio cat mi riagrappo ti consiglio di aggrapparti meglio veloce ci sei sì ok grazie a questo ufo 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 non lo so sì ragazzi scrivetemi nei commenti come chiamare questa bestia andremo a prendere una delle due nuove missioni che dovrebbe non mi fido di stare qui da queste parti cat ti sta venendo da vomitare immagino eh sì ok ti prego non fare l'atto del vomito che sennò poi viene da vomitare anche a me credo sia morto è anche molto male vedo tanti gioielli possiamo rapinare dovrebbe essere qui giù no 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 sono sull'ufo aiuto oh mio dio vedo che sta cadendo l'ufo molto veloce aspetta aspetta aia aia l'ufo si è salvato io un po' meno ma comunque sono riuscito ad atterrare vicino alla missione che tra l'altro dovrebbe essere proprio qui nella centrale qui C'è un rubato, sì No, no, come una macchina rubata Cat, siamo nella centrale di polizia Evita di dire queste cose, ok? No, no, no Cat, Cat Marcheggiato Salve, buonasera Dobbiamo parlare con l'investigatore Walsbroff Salve Walsbroff Hai capito? Adesso siamo noi detective Dobbiamo trovare la sua magnifica lente di ingrandimento Che dice di aver portato con sé Quando è uscito da casa sua Ok Ma che ha perso quando è arrivato alla stazione Ma questo è un imbecille, ma perdonami Quindi sicuramente dovremo iniziare a cercare da casa sua Sei pronto Cat? È il momento di diventare Ho portato il mio amico La sedia a quattro gambe No, no, è vero, ce n'è a quattro Perfetto Sedia a quattro gambe Ok, adesso sei un membro ufficiale del team dei detective Nessuna sedia è stata maltrattata per la realizzazione del video Perfetto Chiudi il copolo Let's go Mettiti in macchina e andiamo Cat ti consiglio di tenerti forte Ma che non c'è il ponte? Ma Molto forte Ma come non c'è il ponte? Ma sì che c'è il ponte No, po' che vedo tutto po' Cosa? Credo che tu ti sia buggato Oggi Wobbly Life completamente distrutto Come sempre No, no, no Cosa ho visto? No, no, no Dovremmo essere quasi arrivati La casa dell'imbecille E da queste parti Eccola Allora Andiamo a controllare Si è perso la lente di ingrandimento da queste parti Secondo me No, qui c'è un martello Ma invece sì Eccola No, ma questo è un bicchiere Ma che bicchiere? Ma Cat è palesemente una lente Questa è la lente Di ingrandimento No, no Cat è quello È un cassonetto della monnezza Non possiamo portarceli Guarda che è un furto Allora No Ci ha dato il permesso per entrare Aspetta Aspetta che si sta buggando tutto Aspetta Aspetta Fa entrare prima questo Ok Tieni la lente Ok Metti sedile Veloce Bravissimo Mettiti anche tu No, no, no Io ando qua Poi mi fanno le squadre Ah No Wait Ah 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 ok Ah Vieni qua imbecille Vieni qua Non ci credo È riuscito ad agganciarsi al volo Io non ho parole Comunque è assurdo che Wobbly Life Oggi si è completamente buggato No, no, no Sedia Sedia Non ci posso credere Ho appena finito di parlare Guarda dov'è la lente Guarda dove sei tu E sedia è morta Non ci posso credere No sedia Sì vabbè ma chi se ne frega Ma guarda dov'è la lente È tra il finestrino e il sedile E tu sei con la testa nella portiera Vabbè Io non ho parole Oggi Wobbly Life Completamente distrutto Disintegrato Io non ci posso credere Che sta succedendo al ponte No, no, no Aspetta No, no, no No Prima che cade nell'acqua Per favore mettiamola dietro Io non voglio responsabilità Signora Lei non ha visto niente No, aspetta Io vi vedo una cosa Poggo Caricala dietro No Poggo Tu guarda che fine faccio Siamo dal detective No aspetta Poggo Dimmi Se mi vedi cadere nel vuoto No Perché sto volando Perché tu non lo vedi il ponte Ma il ponte in realtà Cioè Ah Ti prego lente Stai buona Siamo quasi arrivati Devo evitare Di prendere i senapoli In pieno Nino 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 Finalmente Lente Finalmente Ah l'hai capita No C'è Abbiamo sbloccato i vestiti da detective Perfetti per la prossima missione Che è anche quella più figa Vieni Kett Andiamoci a cambiare E vestiamoci Da detective Basta prendere sedie Non ne posso più Adesso Do fuoco a tutto Vabbè ragazzi Ma quanto è bello il vestito da detective Tra l'altro c'è la pipa Che spara delle bolle di sapone Ma è fantastico Ma hai visto lo studio Pogo Che figata Vai Vai Si gira Vai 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 Questo è il tuo film Prego presentati Ci sto mara Basta io non lo dirigo più questo film Alla prossima È il momento di prendere Una delle mie macchine Fighissime Eh no Dai ma tu dovevi essere morto Ma come fai ad essere ancora vivo Io posso rinascere Ma che puoi rinascere imbecille Allora quale prendiamo Abbiamo la palla Il carro armato La macchina di rifiuti tossici E il budino Vabbè ho deciso Io ho questo Voglio il budino Cos'è che hai Ma dove l'hai preso quello Io non ce l'ho L'ho comprato Aspetto sbagliato strada Aiuto Aspetto Prima questa moto Fermo Lei in arresto Mi dia la sua moto Allora non mi farò domande sul motorino rubato Lasciamo perdere Ti va di fare una gara clandestina 3 2 1 via Dove però Sfigato Vai budino No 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 Non vale Ho che rubo un'altra macchina Sì che vale Non mi interessa Non mi interessa No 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 Salve signore Questa macchina Ah non posso guidarla Che stai facendo La smetti di rubare le macchine alle persone Veloce muoviti Arrivo Let's go Ma aspetta Ma ho capito che missione è questa Te lo ricordi questo imbecille? Sì Era quello sul quale ci eravamo schiantati l'altra volta Avevamo preso per sbaglio La missione Salve Allora Che cos'è che volevi tu? Guarda che ti placchiamo bro Bro guarda che ti facciamo brutto Dai Dacci la missione No lui magari non ti fa brutto perché è un imbecille Ma io ti faccio brutto bro Sono morto anch'io Su Ho fatto cadere la mia torcia in questa caverna E adesso sono troppo spaventato per rientrarci senza Puoi riprenderla per me? Sì ma sono 20.000 euro Stupido Salve Poggo salga Ma tu mi spieghi adesso questa macchina dove l'hai presa Che non c'erano Non c'erano macchine Come Ma questo imbecille la torcia se l'è scordata in una prigione Ma come ha fatto? Ma c'è un'altra via Ecco Ma è stupido però Salve no Che schifo Che schifo Sono caccato in mano fortissimo Oh mio dio ma ci sono i fantasmi? Posso aggrappare? Ma sono davvero fantasmi? Ok Cos'è? Guarda Ci passa in mezzo Ma sono dei rumori? Eh sì anch'io ho sentito Dei rumori Attento Ci sono altri fantasmi e qui c'è un fantasmino che è caduto Oltre anni a dire Sbloccato la maschera del fantasma così a caso Bellissimo Dove? Ah Pure io Ma perché ci sono degli zombie ma cos'è un parco di divertimenti a tema horror? Veramente? Questa missione Devo dire che è veramente figa Anche se mi sta facendo cacare in mano E là C'è nessuno Che schifo I ragni Che schifo Che schifo Dove stiamo andando Ma che è diventato The forest No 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 Anche i più bistralli No Cos'è? C'è anche Dracula Alla fine di sta missione Poggo Non sei Ui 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 Se ne è andata la papera vampiro Dimmi che adesso Sbucchiamo alla torcia Sì Ti abbiamo portato La torcia Guarda Guarda Questo idiota Con la macchina No No Cat Cat No Oh Cosa Ti abbiamo riportato La torcia Possiamo tenercela Perché è molto utile No A quanto pare no Ma Cat Dimmi Abbiamo bloccato La maschera Da papera assassina No vabbè No vabbè Benissimo Dov'è Cat Ma dov'è casa tua Ho rubato il motorino E questa qui Oh mio Dio Ma è caduto un fulmine Sì Capita Ho notato che capita Ma mi sono leggermente Caccato addosso Ok Salve Dove posso mettere La maschera Della papera Questa 7 miliardi Sto tappeto Ma che tappeto Ci sto Mara Vi presento Detective Papera Vampirica Poggo Dimmi Che è successo Quando Cadono i fulmini Gli occhi diventano rossi Cat Eh no Non sto parlando Con quel gatto imbecille Sto parlando con te Girati verso di me Sì Se premi tre Ti trasformi In una specie Di demone vampiro Prova No vabbè Che figata Ma è bellissimo No